Ciao a tutti, bentornati sul canale e benvenuti in questo nuovo video. Giornata ventosa in Friuli, andiamo a fare la recon della corsa per Haiti, percorso medio. Abbiamo tagliato i primi 10, che è tutto trasferimento, e siamo saliti da Trasagis lungo il lago di Curnino. Fra un paio di chilometri dovrebbe iniziare la prima salita. Devo fare il bravo e fare i miei lavori giusti senza farmi prendere del gruppo. In ogni caso, piccola deviazione perché la strada è chiusa. Questo pezzo, questi 8 minuti fighissimi, peccato che non ci saranno in gara. Ciao. 3 ma corte, sì, sono tutte corte. Beh, però guarda che le senti, Le senti tutte e tre, io le sento tutte e tre. Errata corri, la salita c'è e c'è questa nel giro. Infatti mi sembrava, ma tutte le giuste 20 invece erano convinti. C'è.
oggi sarà tutto un bevi pipì, perché mi sono dimenticato il base layer leggero e quindi sotto il body appena sudo un po' freschettino pipì e così. Vabbè. Comunque attacco della, diciamo, seconda salita, prima salita seria. Vai. È di qua? È di qua? Mi toccherà pagare la consulenza. Buongiorno. Buongiorno. Un borsettino che stringe. Allora, Vito d'Asio è la prima salita vera. Adesso abbiamo fatto 40 km. Adesso si discute sulla traccia, ma si scende di qua. È discesa questa male, Sei brutta. brutto asfalto, tutto a toppe, buchi, brezzolino. Sì. È che mi sa che adesso non riasfaltano più, troppo tardi. Macchina. Sì, tanto brezzolino, sassi, buche. Macchina. Allora, questa non sarebbe salita, però è comunque un chilometro al 5-6% nascosto nel percorso. Buongiorno. Deze bang, hè? Sì. Scherzavo?
aspettavo. Allora, tipo qua si andrebbe su a sinistra verso la terza salita, Muris Ragogna, ma tiro dritto perché ho una brutta sensazione di stomaco chiuso, è meglio che la porto a casa. Later. Strappo per entrare a San Daniele, bello, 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 non me l'aspettavo. Da Maiano, ultimi 16. Siamo, dovrebbero mancarne 10. Grazie. Quasi passa in centro ad Artegna ai -7. Artegna praticamente tutta in salita. Qua si prende via Montenars per salire appunto a Montenars. Saranno tipo 2 km di salita, una roba del genere. Adesso guardo. Sì. La prima parte così e poi rampa finale.
Spero almeno che sia l'ombra dopo. Forse no. Durissima Monte Nars. La finitezza a 2,4 dalla fine. Sono cotto. Mi sono provato a prendere acqua perché poi in macchina non ce l'ho. Ho visto la fontana, ho approfittato. Sono in questa galleria per gli ultimi 500 metri. Percorso veramente un bastardello. Pensavo più diviso fra salita e pianura o comunque piccoli strappi ma che non ti restano tanto nelle gambe. Invece allora a me restano veramente tanto nelle gambe, quindi non banale. Adesso entro e che ci siamo. Santa Caterina? No, no. Ho capito che devo purgare non aver corso a Siena, però. Ma Monte Nars è la morte, sotto il sole, Dio buono. Volevo vedere. Metti il padellone, così a spasso. Allora, giro bello, impegnativo, secondo me la prima ora sarà velocissima e quindi anche un po' meno faticosa, spero, stando in gruppo. Ma poi ci sarà da soffrire perché c'è tanto falsopiano e anche strappetti, dentelli che dopo ti restano nelle gambe. Comunque ci vediamo
il 17 maggio in gara. Anche oggi abbiamo fatto delegazione SWAT alla Recon perché tanti sono a Girona, ma in gara saremo molti di più. Ci vediamo al prossimo. Ciao. The next day. Allora mi sono accorto di essere stato un po' sbrigativo. Allora, mentre mi dirigo su un trasferimento da 25-28 km per raggiungere l'inizio del giro gravel di oggi, lo vedrete in un prossimo video, faccio un po' un altro tipo di recap. Allora, Haiti 2026, percorso secondo me figo, veramente bello, divertente, mosso, talmente mosso che potrebbe essere veramente duro. C'è tantissimo dislivello un po' nascosto, cioè falsi piani, strappetti, dentelli, salitine un po' qua un po' là, che a me sono rimaste abbastanza nelle gambe. C'è da dire che sono i primi giorni in cui fa tanto caldo, 25 gradi ieri, e quindi io pago quelle robe lì, però sono fiducioso. Ripeto, divertente. Forse quella discesa da Vito d'Asio sarà un po' complessa in gruppo, ma si fa tutto. Bene, detto questo, fatemi sapere se sarete o se siete stati alla corsa per Haiti, Gran Fondo per Haiti, quest'anno a Gemona. Ci vediamo al prossimo. Io nel frattempo vado, forse ci vediamo in un prossimo video. Ciao.